Avete presente i bradipi? Quei simpatici animali che vivono nelle foreste del Sud America, che sono lentissimi nei movimenti. Bene, il bradipo ha alcune specificità. La prima e principale è il fatto di essere un animale assolutamente pigro. Passa per buona parte del suo tempo dormendo, muovendosi in modo lentissimo. Se lo incontrate nella foresta, potete svegliarlo con qualche tocco sulla schiena, comincerà a guardarsi attorno senza guardare mai nella vostra direzione, perché tra le altre cose si vede pochissimo, non si capisce cosa stia guardando quando si sveglia, e poi comincia a muoversi con una lentezza incredibile. Addirittura alcuni etologi hanno scoperto che anche se gli si tira una fucilata vicino a lui, se sta dormendo, sta mangiando, non si scuote proprio, non ci fa assolutamente caso. Addirittura, anche se ha un olfatto che gli permette di sentire se un ramo è marcio, la sua pigrizia è tale che si aggrappa a ramo marcio e casca di sotto. Questo non per fare una lezione di biologia sui bradipi, ma perché per me il bradipo è una bellissima metafora di quello che siamo noi. Noi siamo addormentati, lenti, abbiamo un modo di comportarci bradipesco, rimaniamo invischiati nelle nostre nevrosi, nei nostri comportamenti non significativi e anzi distruttivi più delle volte, non reagiamo agli stimoli esterni e quando ci reagiamo, reagiamo in maniera estremamente lenta, disordinata, assolutamente disfunzionale. Siamo a tutti gli effetti dei bradipi e quindi abbiamo bisogno di essere svegli. Non per niente il Buddha dice che lui è il risvegliato, colui che si è svegliato da questo stato di bradipo e ha cominciato a vivere una vita piena ed è venuto per risvegliare i dormienti. La stessa cosa faceva Gesù di Nazareth, che cercava di svegliare le persone dal sonno dell'ignoranza, dal sonno dell'appartenenza pedissequa a una tradizione e così via. Tutti i grandi maestri spirituali vogliono risvegliarci, vogliono farci ritrovare la capacità di essere reattivi nei confronti della vita, uscire da questo stato da bravi, uscire da questa letargia che ci blocca e non ci permette di vivere pienamente. Gesù dice: io sono la via, la verità e la vita. Io sono la via, la verità e la vita. Attraverso il mio insegnamento potete, attraverso la via che io vi indico e che io incarno, potete sperimentare la verità e quindi vivere pienamente, raggiungere la vita. E questa è un uscire completamente dalla letargia. L'insegnamento del Buddha è tutto centrato su questo uscire dal sonno della non conoscenza, dal sonno della mancanza di consapevolezza, per risvegliarci invece alla vera vita, alla pienezza della vita. Abbiamo bisogno di essere svegliati, spesso siamo talmente addormentati come il bradipo che abbiamo bisogno di shock molto forti per poterci rimettere in azione, se no tendiamo a rimanere bloccati, fermi nel nostro dormiveglia continua che ci protegge dalla vita, ma ci isola anche dalla vita.
come diceva Trungpa Rinpoche, noi dobbiamo avere il coraggio di prendersi la vita dritta nel petto. Certo, a volte fa male, ma è l'unico modo per viverla pienamente, per apprezzarla pienamente. Quindi dobbiamo risvegliarci. Dobbiamo uscire dalla nostra letargia. Quindi dobbiamo prima di tutto renderci conto che siamo dei bradipi, che viviamo in un mondo fasullo, fatto di autodifese, di schematismo, e quindi che ci porta a essere addormentati, non svegli, non consapevoli. E poi trovare una via per risvegliarci e aprirci realmente alla vita, superare questa situazione di sonnolenza spirituale e psicologica. Questo è quello che dobbiamo fare, questo è quello che i grandi maestri ci indicano come via per la realizzazione del nostro potenziale umano. So sleepy, yeah. I'm so sleepy, yeah. I could lay my head on a piece of lead and imagine it was a springy bed, 'cause I'm sleepy, sleepy. Soon I'm gonna slip away in the night. Creeping, creeping, I'm so sleepy, yeah. I'm so sleepy, yeah. I could lay my head on a book I read and imagine it was a feather bed, 'cause I'm sleepy, sleepy. I can't keep my mind away from my dreams. I hear them calling, calling, calling. Soon I'm gonna slip away. Soon I'm gonna slip away. Soon I'm gonna slip away. In the night I'm gonna slip away. So sleepy, yeah. I'm so sleepy, yeah. I could lay my head on a piece of lead and imagine it was a springy bed, 'cause I'm sleepy, sleepy, yeah.